Salacadulla, vicecapulla, bibitipapitipau Siamo in Sicilia, c'è il boss che dice lo scagnozzo e gli fa Carmelo, hai fatto il lavoretto a Johnny? C'è, si capo, lo misi nella macchina, lo puntai giù per il burrone Dice, crezzino, doveva sembrare un colpo di sonno Se preoccupasse, ci misi il pigiama C'è il tipo che va dal dottore, c'è il dottore guardi, ho il dubbio che mia moglie sia un po' sorda Gli fa il dottore, beh me la porti qua, devi facciare la visita, ma è un po' timida, un po' scontrosa Invece faccio una cosa, quando va a casa, lei gli parla a distanza differente, così cambiamo a che livello di sordità è Questo va a casa, apre la porta, entra in casa, nell'uscio di casa, gli fa Cara, cosa c'è per cena? Silenzio, ora si nota nel corridoio, arriva a piedà corridoio Cara, cosa c'è per cena? Silenzio, che apre la porta, entra in cucina, se la trova davanti Cara, cosa c'è per cena? Pollo, è tre volte che te lo dico Hai capito chi era certo? Infatti, metta la calora qua, le faccio vedere che taglia perfettamente, ha visto com'è contento? Uno, due, no, venga qua Ti ha tranquillo, mi ha lasciato Lei ha la mano un po', scusi, c'è la valigia che chiude male Ah, ecco perché chiude male, c'è la mano di quello di chi di sera Uno, senta, lei la mano un po' ci tiene Scusa, allora mi dia l'altra No, questa la lasci dentro, mi dia l'altra La mette qua sotto, così raccoglie la sua parte e basta E se no finisce in mezzo la gente Devi dire, datemi la mano, non trovo la mano Uno, due, tre Si è tagliato la carota e la mano è rimasta intera Signori, un uomo puro Il Dio Cinque Salacadula, Michecabula, Bibbidi-bobbidi-bou Grazie a tutti